Ciao a tutti, sono Loren, sono qui per offrirvi un'altra sequenza di yoga, questa sequenza più breve per riscaldarci alla mattina e per stare meglio durante la giornata. Cominciamo. Lasciamo chiudere gli occhi, allunghiamo la schiena, ascoltiamo il respiro, portiamo una mano sull'addome l'altra mano sul petto, inspirando gonfiamo prima l'addome poi il petto, espirando comprimiamo prima il petto e poi l'addome. Inspiriamo ed espiriamo. Un'altra volta inspiriamo. Espiriamo, portiamo giù le braccia e cantiamo per tre voti il canto dell'ombro. Inspiriamo. Inspiriamo. Se volete portiamo una mano sul petto e inspiriamo. Portiamo giù la mano, sentiamo le vibrazioni nel corpo. e apriamo gli occhi, allunghiamo le braccia su, mani insieme, palme, le mani verso alto, flettiamo destra e sinistra. Centro, torsione verso sinistra, allunghiamo la schiena, giriamo. verso destra e al centro affollettiamo avanti. Veniamo su, apriamo bene il petto e al centro andiamo sulle mani, le ginocchia, appoggiamo bene le mani, espirando curviamo la schiena, e spostiamoci in avanti, indietro. Centro, inspirando e inarchiamo, curviamo, inarchiamo, curviamo e al centro, gamba destra indietro. portiamo la gamba in avanti tra le braccia e flettiamo, sentiamo l'allungamento sotto la gamba destra. spostiamo il peso in avanti, mano sinistra giù, braccia destra su in torsione. torniamo, centro spostiamo il peso di nuovo indietro, cerchiamo di allungare completamente la gamba destra e di nuovo torsione, braccia destra su. e giù, allunghiamo la gamba destra indietro, allunghiamo il braccio a sinistra in avanti. flettiamo il ginocchio, destra andiamo indietro con la mano sinistra, solleviamo il piede. allunghiamo e scendiamo, gamba sinistra indietro. respiro sempre presente, allunghiamo la gamba sinistra in avanti tra le braccia, flettiamo. spostiamo il peso in avanti, appoggiamo bene la mano destra, braccia sinistra su in torsione. torniamo giù, torniamo indietro, allunghiamo bene la gamba sinistra, mano destra giù, braccia sinistra su. e portiamo giù la mano, allunghiamo la gamba indietro, portiamo il braccio destra in avanti. flettiamo il ginocchio a sinistra, mano destra indietro, prendiamo il piede, solleviamo. allunghiamo e scendiamo, allunghiamo le gambe indietro. ascoltiamo il respiro, corpo dritto. e poi solleviamo il bacino, cani con la testa in giù. creiamo un'onda in avanti, torniamo a plancia alta. solleviamo il bacino, cani con la testa in giù. spostiamoci in avanti, plancia alta. solleviamo. solleviamo il bacino. l'ultima volta in avanti. scendiamo. appoggiamo giù il collo del piede, portiamo le mani dietro la schiena, intrecciamo le dita. e solleviamo bene il petto. e scendiamo. appoggiamo giù le mani, appoggiamo i piedi. cani con la testa in su. cani con la testa in giù. solleviamo la gamba destra. e giù. solleviamo la gamba sinistra. e giù. andiamo in avanti con i piedi. espirando. flettiamo. andiamo a destra e a sinistra, tenendo i gomiti. mani sui fianchi. srotriamo su. e veniamo in avanti. piedi unite, braccia lungo il corpo. ascoltiamo il respiro. se volete giriamo sopra il piede destro. appoggiamo sulle dita dei piedi, spingiamo la caviglia in avanti. e giù. l'altra gamba. e giù. inspirando le braccia in su. espiriamo in avanti. allinghiamo la schiena. andiamo indietro. veniamo. meccanico con la testa in giù. se volete camminiamo un pochino con le ginocchia e con le gambe. guardiamo in avanti. andiamo in avanti. espirando, flettiamo. inspiriamo su. ed espiriamo giù. inspiriamo su. flettiamo. allinghiamo, andiamo indietro. veniamo. in casa. meccanico con la testa in giù. guardiamo in avanti. andiamo in avanti. espirando, flettiamo. inspiriamo su. espiriamo giù. l'ultima volta su. flettiamo. allinghiamo. indietro. veniasa. meccanico con la testa in giù. guardiamo in avanti. andiamo in avanti. espirando, flettiamo. inspiriamo su. ed espirando le braccia giù. passo indietro con il piede destro. lasciamo il piede sinistro in avanti. portiamo le mani dietro la schiena. se volete, teniamo i gomiti. se no, portiamo le mani in preghiera. apriamo bene il tetto. e flettiamo in avanti. sopra la gamba sinistra. respiro presente. allinghiamo in avanti. veniamo su. sciogliamo le braccia. saltiamo in avanti su. leviamo il ginocchio. destra. portiamo le mani indietro. prendiamo il piede con entrambe le mani. cerchiamo di portare le ginocchia vicini. allunghiamo il braccio sinistra in avanti. gamba destra indietro. se volete. danza sacca. torniamo sul ginocchio in avanti. e appoggiamo giù. inspiriamo le braccia su. scendiamo utkatasana. mani insieme davanti al cuore. torsione verso sinistra. agganciamo il gomito. giriamo. se volete, apriamo le braccia. mani davanti al cuore. al centro. le braccia su. flettiamo in avanti. allinghiamo la schiena in avanti. saltiamo indietro. vieni asa. e solleviamo la gamba destra indietro. portiamo il ginocchio in avanti verso il gomito destra. indietro. gomito sinistra. indietro. al centro. e appoggiamo il piede tra le mani. lasciamo la mano sinistra giù. braccia destra. su in torsione. allunghiamo su in torsione. se volete allunghiamo indietro. su. e su. portiamo il braccio. destra giù. e le braccia su. scendiamo giù con il ginocchio destro. portiamo le mani. il ginocchio a sinistra. portiamo le mani su. sul ginocchio destro. apriamo il tetto. e portiamo le mani giù. saltiamo in avanti con il piede sinistro. ut katasana. e torniamo su. grande passo indietro con il piede sinistro. piede destro in avanti. braccia dietro alla schiena. ora tenere i gomiti. ora in preghiera. apriamo il tetto. flettiamo in avanti. respiro presente. e torniamo su. sciogliamo le braccia. una spinta in avanti. solleviamo le braccia. ginocchio a sinistra in avanti. piedi indietro. prendiamolo con entrambe le mani. piedi verso il gluteo dei ginocchi vicini. allingiamo il braccio destro in avanti. gamba sinistra indietro. se volete scendiamo. torniamo su. ginocchio in avanti. e giù. flettiamo le ginocchi ut katasana. mani insieme davanti al cuore. torsioni verso. destra. se volete apriamo le braccia. e al centro. torniamo. braccia su. e flettiamo. allinghiamo e saltiamo indietro. vieni asa. solleviamo la gamba sinistra. piedi in avanti tra le mani. mano destra giù. braccia sinistra su in torsione. veniamo su. se volete allinghiamo indietro. e al centro. portiamo giù il braccio sinistra. e arriviamo con le braccia su. centrata. scendiamo giù con le ginocchia destra. portiamo le mani sulle ginocchia sinistra. apriamo il tetto. scendiamo con le mani. saltiamo in avanti con il piede destro. ut katasana. e veniamo su. apriamo le gambe destra e sinistra. apriamo il piede destro. verso destra. apriamo le braccia. allinghiamo verso destra. scendiamo in treco nasa. spalla sinistra. resta in alto. e torniamo su. su chiudiamo il piede destro. apriamo la sinistra. veniamo verso sinistra. treco nasa. bello sentire e immaginare. un viaggio. e torniamo su. e portiamo i talloni verso l'interno. le ditte dei piedi verso l'esterno. mani davanti al cuore. flettiamo le ginocchia. spalla. noi possiamo immaginare come cambia quest'estate. le altre estate. noi stiamo andando tanto giù in barca che la trovo molto rilassante molto bello. non mi dispiace passare le vacanze così. portiamo le mani sulle ginocchia. scendiamo con la spalla sinistra. guardiamo sopra la spalla resta. al contrario. e al centro mani davanti al cuore. resistiamo. spalla destra giù verso il ginocchio destro. apriamo le braccia. e al centro l'altra direzione agganciamo la spalla. apriamo le braccia. e al centro. allenghiamo le gambe. e chiudiamo in avanti. inspiriamo su. espiriamo in avanti. allenghiamo e andiamo indietro. vinyasa. cani con la testa in giù. come all'inizio della pratica. un'onda in avanti. plancia alta. solleviamo il bacino. cani con la testa in giù. onda in avanti. plancia alta. cani con la testa in giù. onda in avanti. e scendiamo giù. sul tetto. flettiamo le ginocchia. portiamo le mani indietro. prendere i piedi. restiamo un attimo qui. e poi solleviamo leggermente la testa. le spalle indietro. portiamo i piedi indietro. per sollevare il busto. e scendiamo. appoggiamo giù le mani. spostiamoci indietro. posizioni dal bambino. rilassiamo giù la fronte. e guardiamo in avanti. e spostiamo. in avanti con le gambe. seduta in avanti. con le gambe in avanti. flettiamo i piedi e i bracci in avanti. allunghiamo. e scendiamo. rilassiamo la testa giù. guardiamo in avanti. allunghiamo. veniamo su. appoggiamo le mani indietro. puntiamo i piedi. solleviamo il bacino. e scendiamo. e scendiamo. piedi destro all'interno della coscia. allunghiamo in avanti. verso la gamba sinistra. scendiamo. allunghiamo in avanti. veniamo su. torsione. e al centro. allunghiamo la gamba in avanti. pieghiamo l'altra ginocchia. flettiamo il piede destro. allunghiamo. scendiamo. allunghiamo su. torsione. verso sinistra. e al centro. di noi. incrociamo le gambe. troviamo una posizione comoda. allunghiamo la schiena. e ascoltiamo il respiro. con gli occhi chiusi. portiamo una mano sul petto. e di nuovo cantiamo per tre volte insieme il canto dell'uomo. sentendo le vibrazioni nel petto. notando com'è di cantare l'uomo. in mezzo alla pratica. respiro. in mezzo allunghiamo. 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 potete scegliere se volete fare il rilassamento già seduto così. per se volete sdraiarvi giù in shavasana in posizione di rilassamento. se volete sdraiarvi potete farlo adesso. e cominciamo a lasciare andare le tensioni nei piedi, nelle caviglie, i polpacci, le ginocchia, le cosce, il bacino. allunghiamo. lasciamo andare le tensioni nell'addome, nel petto, nella schiena. lasciamo andare le tensioni nelle mani, i polsi, le bracci, i gomiti, le braccia, le spalle, le scappe, il collo. il viso. lasciamo andare le tensioni mentale. semplicemente ascoltiamo il respiro. come stiamo in questo momento adesso? prendendo una pausa della vita. un momento per noi. un momento di sentire vivo, senza essere in automatico, seguendo il nostro routine. potete stare qui tutto il tempo che volete. possiamo lentamente svegliare il corpo se siete sdraiati. portiamoci tutti su in una posizione comoda, seduta. portiamo le mani davanti al cuore. vi auguro una giornata di pace. vi auguro una giornata di pace. vi auguro una giornata di pace. vi auguro una giornata di pace.